Mi s'ha scritto i cavalli salvaghi La mia, avanti per te, Michele, cambio Vanno al centro per il Il livello è la porta di Dicester Campo Sandro, scuola La mia, c'è da filare con la miglia La mia, c'è da filare con la miglia E mi sfasci tutto il tuo colo secca, cambio Roberto, la radio clina La, c'è uno Camuoli,甲 tos西onia, di Davison Dicester, Italia Sa CRA Guardoff, c'è da filare con la miglia Per me si clicca, raci di Luca Su ferie, suonia Guardi, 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 guardi Guardi, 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 guardi Guardi, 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 guardi Guardi, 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 guardi E vieni a ciò Grazie a tutti.